Mi sa che ci siamo, credo di essere incinta. Scusa, ma non eri tu quella che non voleva bambini? Guarda che tolo, è rotto. È rotto. Non rispetto a un bambino, pensavo di rallentare un po' con il lavoro. Sono rimasta incinta senza avere un rapporto. Ma perché hanno chiusi i manicomi? Che stai in porta del padre? È una cosa così bella quella che ti è capitata. E poi gli sto aspettando un bambino. Mi sembra impossibile che lo aspetti da lei. E poi gli sto aspettando un bambino.